Ciao a tutti, anche se quel che sembra che sto facendo è Nart Attack, quindi mi sento tanto mucciaccia dei vecchi tempi, volevo semplicemente spiegarvi come funziona il discorso delle seole, perché stasera, forse non lo sapete, bisogna fare la divinazione delle seole, cioè una vecchia tradizione dei nostri nonni in cui attraverso appunto quello che succederà questa notte sulle seole che prepareremo adesso i nostri vecchi capiva grosso modo come saranno l'anno dal punto di vista delle precipitazioni. E allora facciamo una bella premessa. Dal punto di vista scientifico la valenza delle cipolle è zero, ok? Dopo che a volte le ghenduina e a volte no, le vera, però non c'è niente di scientifico ovviamente alla base di questo. Perché le femo quindi? Perché è bello portare avanti le tradizioni che mi aveva insegnato mia nonna e penso che sia interessante un po' per tutti coltivare queste vecchie tradizioni. E l'anno scorso come l'andè? Allora, facendo il medione di tutte le cose, tutte le seole che avete fatto voi altri amici della pagina e facendo una sorta di calendario del 2018, quello che era emerso è che solamente 2 mesi gli ste sbagliati. Vuol dire che le seole le indovina, vuol dire che l'anno scorso le ha dei cool sostanzialmente, non che fossero effettivamente valide. Vedremo come andrà quest'anno e poi decideremo se è una tradizione valida oppure no. E cosa ho fatto? Allora, innanzitutto prepara un tagliere dove vedi che ho scritto, preso 12 praticamente scotch, ho scritto insieme il nome dei mesi, il gennaio ovviamente è il gennaio al prossimo, e per ognuno dei 12 mesi appunto ho preparato lo spazio. Adesso cosa bisogna fare? Bisogna già fare una seola, la settaia, e da questa seola praticamente se andiamo a tirar fuori 12 barchette e le andiamo a posizionare in corrispondenza di un mese. Ovviamente dopo la seola che avanza non so se mi a buttarla era quasi un bel soffritto. Ecco qua. Non importa se le sia una grande o una piccola, fa stesso era, cioè non sta lì a diventare matti che tutte le sia grande stesse. Sto ottobre che continua a sollevarsi, vabbè, vorrà dire che sarà un mese sfigato. Ecco fatto. Allora, le nostre 12 barchette è a posto. Adesso bisogna fare, bisogna togliere del sal grosso e in ognuna di queste barchette mettere un poco. Ho tolto il sal dell'Himalaya perché così ci sa che non dica che è freddo. Scherzo ovviamente. Era perché era l'unico che aveva in casa, era. Vedi, non è che capi da mettere dentro un quintale. In coso. Qualche granetto. Ecco fatto. Allora, le serie è pronte. Adesso cosa bisogna fare? Bisogna ciappare il tagliere e portarlo fuori a casa. Allora, la tradizione dice che bisogna esporlo ad est. Se non avevi un posto da esporlo ad est, buttillo dove avevi posto sostanzialmente. L'importante è che sia fuori. Cosa succede stanotte? Succede che, in teoria, il sal dentro nelle varie barchette può diventare più o meno umido. Ovviamente se resta secco così come l'ho messo dentro adesso significa che quel mese lì che è corrispondente sarà più asciutto del normale. Se si bagna un pochettino vuol dire che sarà un mese dal punto di vista della pioggia normale, e se invece se bagna tantissimo significa che quel mese lì sarà un mese molto più piovoso della norma, e ovviamente i risultati si vedrà domani mattina. Quindi domani mattina dopo tireremo le somme e vedremo
cosa è successo. Ovviamente mi aspetto che chi ha fatto le seole domani mi dica come gliene, in modo tale che faremo come l'anno scorso, il calendario, e cercheremo di capire se anche quest'anno le seole le ha visto giusto oppure no. Ovviamente, ripeto, niente, nessuna valenza scientifica, non è fuori che Meteo Caprino decide il tempo in base alle seole, no. Però visto che tengo le tradizioni, visto che utilizzo anche il dialetto nei miei post, una tradizione così importante per quello che è stato i nostri avi, mi piace portarla avanti, come poi faremo con le barche di San Piero e Paolo, ma se ne parla a giugno. Quindi, Butei, se vi volete farle e domani vi volete mandarmi i risultati, non vi resta che provare a farle anche voi altri e aspetto che qualcuno mi dica qualcosa. Buon, ciao e buona serata. Adesso